il mio amico cammina che sembra un pendolo attraversa la strada e tutti lo guardano in questo mondo veloce si muove a fatica ma tu guarda che razza di scherzi ti fa la vita il mio amico è sempre stato così fin da piccolo con la faccia bambina impaurita che sembra un cucciolo quando parla il mio amico farfuglia piano e le parole nell'aria si sciolgono come venissero da lontano ma il mio amico è il mio amico e solo io so com'è lui ha un cuore pulito che un altro non c'è il mio amico quando è solo ascolta canzoni ad ogni nota riaffiorano in lui vecchie e nuove passioni quando tu sei arreso e non sai cosa fare lui ti dice attormentati e prova a sognare vorrei essere anch'io così ingenue e felice invece corro e da sempre non trovo mai pace il mio amico almeno è una bella persona uno strano violino con le corde di seta in un modo distratto che cinico suona questo grande concerto che in fondo è la vita il mio amico non parla mai di odio e sfortuna anzi dice era peggio non essere nato non avrei mai potuto vedere la luna e tutte le altre bellezze che dio ha creato il mio amico che gioca con gli occhi a pallone ci incoraggia e soffre anche in allenamento lui dal bordi del campo comanda l'azione ondeggiando leggero come un grano nel vento dal mio amico imparato un milione di cose per esempio ad amare senza essere amato a guardare la luna i giardini di rose tutte le altre bellezze che dio ha creato il mio amico il mio amico non lo cambierei i ricordi più belli c'erli insieme a lui in questo mondo veloce il mio amico si muove a fatica proprio lui che mi aiuta a capire e ad amare la vita